Vito La macumba signori di Twitch No di Twitch, su YouTube Siamo avanti Allora, io propongo uno scogliere scosceso Va bene Dove vuole lei Capire perché mi continua a uscire sangue dalle diti Cosa ho appena detto? Mi continuano a uscire sangue dalle diti Insomma Ah ma io qua sto facendo cose importanti Vabbè, ascolta, vado a dire Il me è più importante di che ho Insomma Ci sarà un veicolo per spostarci Se non c'è un veicolo Ci conviene iniziare a correre Il corso parti reale Guida te Eh, infatti Stulo Riparte così stulo Contro la safe E contro tutti Un atterrato Lontanissimo Era quello che è atterrato Uno è qua 46 Atterrato Ah, brava L'hai ucciso L'hai in mezzo la safe Ah, fai tu dai Ci riesci? Boh, spero E quanti sono? Boh, adesso Ok, ero da solo Ah sì, nel senso No Perché stavo guardando dietro Mi ha appena costruito Mentre stavo per sparare Morto Oddio mio Eh, siamo Avessi preso una volta Ok, uno Uno gli ho tolto 70 di vita 49 Uno atterrato Bravissimo E sopra L'altro è sopra Ha pochissima vita Eh, lo so Mi devo avere degli scendini Provendiamo un'esperienza di gioco Attenzione Dov'è? Guardo C'è questo? Sì Hai per caso dei colpi Dell'assalto Che ne ho 88 Tita, tu non mi vedi Ma non sono sotto la sabbia Non sono sotto la sabbia Dove sei? Ah, vedo la tua sagoma però Ho usato una situazione Che diventa invisibile Oh, uno là Passi da dietro Di qua Terrato Sopra, attenzione Da sopra Lo so, l'ho visto Eccolo Ha pochissima vita Bianca, bianca, bianca Eh, lo so Ma c'è anche quello là Che spa Eccolo Vuol dire che non è né Sono due da me? Eh Eh, sì Ma quello qua sopra Che fine ha fatto? Non lo so Ma ci sono due lì Ecco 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 Ok, gli ho fatto malissimo Uno Ok, bravo Malissimo pure all'altro Che gli ho fatto headshot Eh, aspetta che provo ad andare col cecchino Ma dov'è? Bello, l'hai tato! L'hai tato, l'hai tato Oh, una ciocchinata Mi hanno fatto malissimo Ah, ecco Ho fatto doppio headshot Ho tolto tipo più di cento con due colpi Siamo due contro due Ok, uno è a sinistra E uno è qua Uno è qua a destra E uno è di là Sono divisi Ok Questo qua ha pochissima vita Uno è atterrato Bravissimo È l'ultimo di qua allora Quindi sono i due della stessa Eccolo Sta volando Ma perché laggo? Perché laggo? Caduto? Eh, io c'ho 70 colpi dell'assalto Eh, anch'io pochissimi Veramente pochi Intanto l'amico lo uccide Mi sta facendo malissimo 65 Bianco, bianco Sì! Bravo! E abbiamo! E attaccatevi tutti! Con 10kg Stulo 婦ate Stro Troppo forti signora Tita! la prima del giorno Emozioni Abbrinan Emozioni E non solo contrastanti Sono tutte belle le emozioni Non ho fatto niente Ma tu devi capire tu Sei l'escamotage Tu sei il diversivo Tu sei il barrichello Della situazione Un schumacher che va alla vittoria Tu sei il barrichello ma senza il barrichello Non esisterebbe schumacher